Radio. Qui Parlamento. Parla il senatore Potenti, ne ha facoltà. La ringrazio, Presidente. Il testo in esame in materia di sicurezza delle attività subacquee all'esame appunto dell'Aula permette di raggiungere l'obiettivo di garantire una regolamentazione sistemica di un settore strategico. I dati parlano chiaro. Entro il 2030 il mercato globale della subacquea varrà quasi 400 miliardi di euro. Per storia, conformazione e posizione geografica, l'Italia è fisiologicamente destinata ad essere un hub tecnologico nel Mediterraneo per quanto riguarda le infrastrutture sottomarine. Non è un traguardo ambizioso, ma è una naturale definizione a portata del nostro Paese. Il nostro governo in questi anni ha dimostrato di voler credere ad attivare, inaugurando una programmazione strategica con il piano del mare, queste naturali propensioni. Le linee direttrici contenute in quel piano triennale elaborato nel 2022 trovano una piena concretizzazione con il provvedimento oggi in esame. Si tratta di un testo che non lascia lacune, adotta un approccio multidisciplinare al tema, intervenendo sia sugli aspetti di sicurezza sul lavoro, molto ovviamente attesi, che sulla tutela delle biodiversità, se non oltre allo sviluppo della Blue Economy, alla promozione appunto di quell'economia blu, tanto richiestaci anche in ambito comunitario. In un tempo in cui, ahimè, soffiano forti venti di guerra e le vecchie tipologie di conflitto si incontrano pericolosamente con nuove e più, diciamo, invasive attività tecnico-militari, ecco che quella della security marittima smette di essere una materia per soli specialisti e trova un provvidenziale intervento legislativo. In questa direzione va la scelta assolutamente condivisa di affidare la protezione dell'infrastruttura subacquea nazionale alla Marina Militare, a cui va sempre il nostro riconoscimento per le attività che quotidianamente porta avanti ed oggi sarà chiamata a svolgere questa funzione anche mediante l'uso della forza. Una conseguenza inevitabile del peso crescente che l'underwater dell'attuale situazione geopolitica richiede. Non è più tempo, persino sui mari, di visioni favolistiche e ideologizzate su un mondo senza confini. I confini esistono e gli stati devono difenderli in ogni frangente, anche in mare. Non è un'eresia affermarlo. Di questo testo inoltre tengo a sottolineare la valorizzazione delle competenze professionali con l'obbligo di iscrizione in un registro degli operatori subacquei, iperbarici professionali per i tecnici che lavorano in questo settore. La strategicità dell'underwater rende fondamentale che non ci sia spazio all'improvvisazione. Le sanzioni previste a corollario di questo argomento serviranno quindi a svolgere una funzione deterrente e a preservare la qualità del lavoro degli operatori. Il testo conferma inoltre quanto il nostro governo sia all'avanguardia in un settore che costituisce di per sé appunto un'avanguardia stessa. Voglio rilevare peraltro come l'impegno dell'esecutivo in questi anni anche sul fronte dell'istruzione e della formazione con l'inaugurazione del Polo Nazionale della Dimensione Subacquea sia veramente di esempio. Un mix tra pubblico e privato avversato da alcune frange ideologiche e politiche di questo Paese, ma destinato in realtà a fungere da argine e supporto della salvaguardia dell'interesse nazionale anche nelle attività sommerse. Quindi plauso alla volontà di mettere a riparo le acque nazionali da eventuali interferenze che in una stagione storica come questa non possono escludersi e al tempo stesso ci permetterà di appunto augurare una riqualificazione delle modalità di esecuzione delle attività subacquee ed iperbariche professionali al servizio dell'industria nazionale. Quindi comunico l'espressione di un voto favorevole da parte del gruppo Lega, ringraziando dell'operatività il governo e augurandoci di poter sempre progredire anche in questo importante settore. Grazie. Grazie. Qui Parlamento.
In quanti ti promettono